Buongiorno e bentornati di nuovo nella mia cucina. Oggi farò un piatto molto tipico, è conosciuto anche in diverse parti d'Italia ed è la farinata di ceci. Però, a secondo di dove viene mangiata, è conosciuta con altri nomi. Ma per saperli e per sapere la sua straordinaria storia, perché è veramente particolare, io vi aspetto alla fine della ricetta. Quindi vediamoci gli ingredienti e la realizzazione e ci sentiamo dopo. E come ad ogni video io cerco di ricordare a tutti quanti coloro che mi stanno vedendo ma non si sono ancora iscritti di iscriversi al canale e cliccare la campanella lì sotto, così avrete anche gli aggiornamenti dei miei prossimi video. Ci vediamo dopo! Mettete la farina di ceci in una bowl e poi mescolatela con una frusta per eliminare i grumi. Aggiungete ora un poco per volta l'acqua all'interno della farina, mescolandola sempre con una frusta. Ora copritela con una pellicola trasparente e lasciatela riposare per almeno 4-6 ore. Io l'ho utilizzata il giorno dopo. The next morning. Eccomi di nuovo qui. Adesso mescolate con una frusta per eliminare la posa che si potrebbe essere formata della farina di ceci. Mentre mescoliamo aggiungiamo 2 cucchiai d'olio e il sale. Ungete per bene la teglia aiutandovi o con un pennello o con le dita per raggiungere tutte le sue parti. Una volta fatto potete mettere il vostro composto all'interno della teglia facendolo in maniera molto delicata per evitare che fuoriesca. Inforniamo ora la nostra farinata nel piano più basso del forno al massimo della sua temperatura per circa 10 minuti. Passato questo tempo mettiamo la teglia nel piano medio-alto e accendiamo il grill superiore. Per finire la cottura altri 10-15 minuti. Se vogliamo possiamo impreziosire di profumi la nostra farinata di ceci con un pochino di rosmarino tritato e del pepe nero. Buon appetito! La farinata di ceci, ma è un piatto che a secondo di dove andate il suo nome cambia completamente. Fainà o fainè, per esempio in Liguria, cecina dalle parti di Livorno o comunque nella Versilia, torta di ceci a Livorno e bella cauda nel basso piemontese e fainè a Sassari. Ma a Sassari viene cotta anche con altri ingredienti, salsiccia, cipolla e così via. Ma è anche conosciutissima in Francia, a Nizza e a Tolone. È un piatto molto semplice, come avete visto, con pochissimi ingredienti, che ha una storia particolarissima. Pare che la sua storia provenga dalla battaglia della Meloria tra la Repubblica Marinara di Genova e quella di Pisa. Dopo la sconfitta di Pisa, le galee genovesi che stavano rientrando ai loro porti incontrarono una grossa tempesta che ruppero alcune botti con dentro la farina di ceci e che venne annacquata dall'acqua di mare. Però purtroppo quello era l'unico sostentamento che avevano i marinai e quindi raccolsero questa poltiglia e la misero a essiccare al sole. Fatto sta che quando la assaggiarono rimasero completamente sorpresi dalla bontà di questa farina annacquata con l'acqua di mare. Quando poi tornarono a Genova, chiaramente la corressero e la resero più gentile e così diventò la classica farinata di ceci o fainè. Normalmente per la cottura della farinata di ceci servirebbe un forno a legna che raggiunga oltre i 300 gradi. È chiaro che a casa ognuno di noi non ce l'ha. Quindi l'unico accorgimento è di avere intanto una teglia in alluminio e rame o come l'hai visto anche antiaderente, ma basta che sia sottile. Io ho utilizzato quello con cui cuocio a volte le pizze. E quindi cos'altro posso dirvi? Godetevi la vostra farinata di ceci o fainè o torta di ceci o cecina o che dir si voglia. Veramente un piatto straordinario. Io vi ringrazio ancora di avermi tenuto compagnia e ci vediamo alla prossima ricetta.
Buona giornata a tutti. Side